RANOCHINO di Luigi Capuana Questa è la bella storia di Ranochino Porgi il ditino, e sentirete qui appresso perché si dica così. Si racconta dunque che c'era una volta un povero diavolo, il quale aveva sette figlioli che se lo rodevano vivo. Il maggiore contava dieci anni e l'ultimo appena due. Una sera il babbo se li fece venire tutti dinanzi. Figlioli, disse, son due giorni che non gustiamo neppure un gocciolo d'acqua ed io, dalla disperazione, non so più dove dar di capo. Sapete che ho pensato? Domani mi farò prestar l'asino dal nostro vicino, gli porrò le ceste e vi porterò attorno per vendervi. Se avete un po' di fortuna, si vedrà. I bimbi si misero a strillare. Non volevano essere venduti, no. Solo l'ultimo, quello di due anni, non strillava. E tu, ranocchino? Gli domandò il babbo, che gli avea amesso quel nomignolo perché era piccino quanto un ranocchio. Io son contento, rispose. E la mattina quel povero diavolo se lo prese in collo e cominciò a girare per la città. Chi mi compra il ranocchino? Chi mi compra il ranocchino? Ma nessuno lo voleva un cosino a quella maniera. S'affacciò alla finestra la figlia del re. Che cosa vendete, quell'uomo? Vendo questo bimbo chi lo vuol comprare. La reginotta lo guardò, fece una smorfia e gli sbatacchiò le imposte sul viso. Bella grazia, disse quel povero diavolo e riprese ad urlare. Chi mi compra il ranocchino? Chi mi compra il ranocchino? Ma nessuno lo voleva un cosino a quella maniera. Quel povero diavolo non avea coraggio di tornare a casa, dove gli altri figlioli lo aspettavano come tant'anime del purgatorio, morti di fame. Ranocchino, intanto, gli si era addormentato addosso. Allora lui pensò che era meglio ammazzarlo piuttosto che vederlo patire. Gli avrebbe ammazzati tutti, quei figlioli, ad uno ad uno, e cominciava da questo. Era già sera e, uscito fuori di città, si ridusse in una grotta, dove non poteva essere veduto da nessuno. Ad agiò per terra il bimbo, che dormiva tranquillamente, e prima d'ammazzarlo si mise a piangerlo. Ah, cuoricino mio, e debbo ammazzarti con queste mani, debbo ammazzarti. Ah, ranocchino mio, e non ti vedrò più per la casa, non ti vedrò. Ah, cuoricino mio, e chi fu la strega che te lo cantò in culla? Chi fu? Ah, ranocchino mio, e debbo ammazzarti con queste mani, debbo ammazzarti. Spezzava il cuore perfino ai sassi. Che cos'è stato che piangi così? Il povero diavolo si voltò, e vide una vecchia seduta attraverso la bocca della grotta, con un bastoncello in mano. Che cos'è stato? Ho sette figlioli piccini, e moriamo tutti di fame. Per non vederli più patire, ho deliberato ad ammazzarli, e comincio da questo. Come si chiama? Si chiama Beppe, ma noi gli diciamo ranocchino. E ranocchino sia! La vecchia toccava appena il bimbo col bastoncello, che quegli era diventato un ranocchio, e saltellava qua e là. Il povero padre rimase spaventato. Fatti coraggio, gli disse la vecchia. Fruga in quel canto, c'è del pane e del formaggio, mangerete per questa sera. Domani a mezzogiorno, aspettami sotto le finestre del palazzo reale, sarà la tua fortuna. Quando i figlioli lo videro tornare senza il fratellino, si misero a strillare. Zitti, ecco del pane e del formaggio. Ma ranocchino dov'è? È morto. Disse così per non esser seccato. E il giorno appresso, prima dell'ora fissata, andava ad appostarsi sotto le finestre del palazzo reale. Aspetta, aspetta, la vecchia non compariva. La figlia del re era a una finestra, che si pettinava. Lo riconobbe e gli domandò per canzonatura. Oh, quell'uomo, era nocchino, ve l'han comprato? Ma prima che quello rispondesse, ecco la vecchia con una coda di gente dietro. La gente fece crocchio e la vecchia, nel mezzo, diceva Ranocchino, porgi il ditino! E ranocchino stendeva la zampina e porgeva il ditino alla vecchia. Gli altri avevano un bel dirgli Ranocchino, porgi il ditino! Non se ne dava per inteso. Una meraviglia non mai vista, e tutti pagavano un soldo. La reginotta fece chiamarla vecchia sotto la finestra, voleva vedere anche lei. Ranocchino, porgi il ditino! Rimase ammaliata e corse subito dal re. Babbo, se mi vuoi bene, devi comprarmi quel ranocchino. Che vorresti tu farne? Allevarlo nelle mie stanze, mi divertirò. Il re acconsentì. Buona donna, quanto volete di quel ranocchino? Maestà, lo vendo appeso d'oro, è quel che vale. Voi canzonate, vecchia mia! Dico davvero, domani varrà il doppio. Ranocchino, porgi il ditino! E Ranocchino stendeva la zampina e porgeva il ditino alla vecchia. Gli altri avevano un bel dirgli Ranocchino, porgi il ditino! Non se ne dava per inteso. Vedi, disse il re alla reginotta, occorre anche la vecchia. La reginotta non s'era approbata. Ranocchino, porgi il ditino! Ranocchino spiccò un salto, le fece una bella riverenza e le porse il ditino. Allora bisogna comprarlo, se no la reginotta non si chietava. Posero Ranocchino in un piatto della bilancia e un pezzettino d'oro nell'altro. Ma la bilancia non lo levava. Possibile che quel Ranocchino pesasse tanto. Colmarono d'oro il piatto, ma la bilancia non lo levava. La reginotta e la regina si tolsero gli orecchini, gli anelli, i braccialetti e li buttarono lì. Nulla. Il re si tolse la cintura, che era d'oro massiccio, e la buttò lì. Nulla. Anche la corona, vorrei ora vedere. Allora la bilancia levò esatta. Non mancava un pelo. La vecchia si rovesciò quel mucchio d'oro nel grembiule e andò via. Quel povero diavolo la tendeva all'uscita. Tieni. E gli riempì le tasche. Però, bada, spendi tutto a tuo piacere. Ma la corona reale, se tu la vendi o la perdi, guai a te. La reginotta si spassava tutto il giorno con Ranocchino. Ranocchino, porci il ditino! Era una bellezza. Lo teneva sempre in mano. Lo portava seco dovunque. A tavola Ranocchino dovea mangiare nel piatto di lei. Una cosa sconcia, diceva la regina. Ma quella era figlia unica e le perdonavano tutti i capricci. Arrivò il tempo che la reginotta dovea andare a marito. L'avea chiesta il reuccio del portogallo. E il re e la regina ne erano contentissimi. Lei disse di no. Voleva sposare Ranocchino. Poteva darsi. Intanto non c'era verso di persuaderla. O Ranocchino o nessuno? Te lo do io, Ranocchino. E il re, afferratolo per una gambetta, stava per sbatacchiarlo sul pavimento. Ma entrò un'aquila dalla finestra che glielo strappò di mano e sparì. La reginetta piangeva giorno e notte. Povera figliuola. Faceva pena. E tutta la corte stava in lutto. Intanto, in casa di Ranocchino, pareva tutti i giorni carnovale. Spendi e spandi. Mezzo avvicinato banchettava lì. E i danari andavano via a fiumi. Finalmente non ci fu più il becco d'un quattrino. Babbo, vendiamo la corona reale. La corona reale non si tocca. Si deve crepar di fame. Vendiamola. La corona reale non si tocca. Quel povero diavolo tornò alla grotta in cerca della vecchia e si mise a piangere. Che cosa è stato? Mammina mia, i quattrini sono finiti e quei figliuoli vorrebbero vendere la corona reale. Ma io non l'ho permesso. Fruga in quel canto. C'è del pane e del formaggio? Mangerete per questa sera. Domani a mezzogiorno. Aspettami sotto le finestre del palazzo reale. Sarà la tua fortuna. Tornò a casa e trovò una tragedia. Cinque figliuoli erano stesi, morti per terra, in un lago di sangue. Uno respirava appena. Ah, babbo mio! È venuta un'aquila forte e picchiò alla finestra. Ragazzi, fatemi vedere la corona reale. Il babbo la tiene sotto chiave. E dove la riposta? In questa cassa. Allora a colpi di becco cominciò a scassinarla. E siccome noi ci si opponeva, ci ha tutti ammazzati. Detto questo, spirò. Quel povero diavolo si sentì rizzare i capelli, i figliuoli morti e la corona sparita. Il giorno dopo, quando vide la vecchia, le raccontò ogni cosa. Lascia fare a me, rispose quella. La reginotta stava malissimo. I medici non sapevano più quali rimedi ad oprare. Maestà, dissero all'ultimo, qui ci vuol ranocchino. Oh, la reginotta, è spacciata. Il re si disperava. Dove prenderlo quel maledetto ranocchino? L'aquila lo aveva già digerito da un pezzo. Si presentò la vecchia. Maestà, ranocchino, ve lo farei trovare io. Ma ci vuole un gran coraggio. Mi lascerei anche fare a pezzi, rispose il re. Prendete un coltello di diamante, il più bel bue della mandria, una corda lunga o miglio, e venite con me. Il re prese il coltello di diamante, il più bel bue della mandria, una corda lunga o miglio, e partì insieme con la vecchia. Nessuno dovea seguirli. Camminarono due giorni, e al terzo, verso il tramonto, giunsero in una pianura. Lì c'era la torre incantata, senza porte, senza finestre, alta un miglio. Ranocchino è qui, disse la vecchia. Quegli uccellacci che aliano attorno alla cima sono i suoi carcerieri. Bisogna montare lassù? O come? Maesta, ammazzate il bue e vedrete. Il re ammazzò il bue. Maesta, scorticatelo e lasciate molta carne attaccata al cuoio. Il re lo scorticò e lasciò molta carne attorno al cuoio. Ora rivolteremo questo cuoio, disse la vecchia. Io vi ci cucirò dentro, scenderanno gli uccellacci e vi porteranno lassù. La notte spaccherete il cuoio col coltello di diamante e la mattina, quando l'aquila e gli uccellacci saranno andati via per la caccia, attaccherete la corda alla cima, prenderete il rannocchino e la corona reale, metterete il coltello fra i denti e vi lascerete andar giù. Il re esitava. E se la corda si spezzasse? Tenendo il coltello fra i denti non si spezzerà. Il re, per amor della figliuola, si lasciò cucire dentro il cuoio e subito, ecco gli uccellacci di preda che lo afferrano con gli artigli e se lo portano lassù. La notte spaccò il cuoio col coltello di diamante e andò a nascondersi in fondo a uno stanzino. Quando fu giorno, aspettò che l'aquila e gli uccellacci di preda andassero a caccia. Attaccò la corda alla cima della torre, prese Ranocchino e la corona reale e si lasciò andar giù. E il coltello? L'aveva dimenticato. Allora la corda cominciò a nicchiare. Ai ai, mi spezzo, dammi da bere. Come rimediare? Il re si morse una vena del braccio e ne fece schizzare il sangue. Intanto scivolava giù. Ma poco dopo la corda da capo. Ai ai, mi spezzo, dammi da bere. Il re si morse la vena dell'altro braccio e ne fece schizzare il sangue. Intanto scivolava giù. Ma la corda da capo. Ai ai, mi spezzo, dammi da bere. Il re, visto che ci voleva pochino a toccar terra, e spezzati, rispose. infatti si spezzò. Ma lui, per fortuna, se la cavò con qualche ammaccatura. Per le vene ferite delle braccia, la vecchia cercò un'erba e gliele medicò con essa e gli sanarono a un tratto. Appena visto Ranocchino, la reginotta cominciò a riaversi. Ranocchino, porci il ditino! e Ranocchino porgeva il ditino a lei soltanto. Il re, per finirla, voleva far subito le nozze. Ma la vecchia gli disse, bisogna aspettare ancora un mese. Intanto fate preparare una caldaia d'olio bollente. A che farne? Lo saprete poi. Quando fu il giorno, l'olio bolliva nella caldaia, venne la vecchia e dietro a lei quel povero diavolo con un carro, su cui erano distesi i cadaveri dei sei figliuoli. Reginotta, disse la vecchia, volete sposare Ranocchino? Bisogna prenderlo per un piede e tuffarlo tre volte in quell'olio. La reginotta esitava. Tuffami, tuffami, le disse Ranocchino. Allora lei lo tuffò. Uno, due, ma la terza volta le scappa di mano e casca in fondo alla caldaia. La reginotta si svenne. Il re voleva far ammazzare la vecchia, ma questa, afferrati in fretta in fretta a quei morticini e buttatili nell'olio bollente, cominciò a rimestare col suo bastone e intanto cantava Oh, il bel ranno, oh, il bel ranno, presto fuori salteranno. Infatti, ecco il figlio maggiore che salta fuori vivo, il primo. Oh, il bel ranno, oh, il bel ranno, presto fuori salteranno. e rimestava ed ecco saltar fuori il secondo. Così tutti e sei i fratellini. Oh, il bel ranno, oh, il bel ranno, presto fuori salteranno. E rimestava, ma Ranocchino venne soltanto a galla e non saltò. La reginotta, appena lo scorse, tentò ad afferrarlo. La vecchia la trattenne. Voleva scottarsi, doveva fare come al solito. Ranocchino, porci il ditino. Ranocchino porse il ditino alla reginotta e chi uscì fuori? Un bel giovane che pareva un sole. La reginotta lo riconobbe pel bimbo che quel povero diavolo volea vendere e gli domandò scusa d'avergli sbatacchiato le imposte sul viso. Ranocchino, si capisce, le aveva già perdonato. Si fecerle nozze con magnifiche feste e Ranocchino, a suo tempo, ebbe la corona reale. Chi la vuol cruda, chi la vuol cotta, chi non gli piace, me la riporti.